Sto abbalando, io spero bene che questa canna sia buona, perché mi hai trascato in tua faccia, che cazzo mi tira una canna in faccia, questo è stupido, io ti ringrazio, però parco, ma se è una merda, ma non mi dite scemo, questa cosa non è una canna, è una strozzana, è fuma regolare, bravo. Ti dà scetta a vostra cosa, bravo.